«800 giorni fa il plebiscito dei sì per l'autonomia, nel 2019 ancora una battaglia tra Roma e il Veneto, tra frenate, accelerazioni, polemiche, docce fredde, Zaia, indietro non si torna». Stasera alle 21:15 la nostra emittente trasmetterà il messaggio di fine anno ai veneti del presidente Zaia, tanti temi toccati per chiudere il 2019 e affrontare le sfide del nuovo anno. Razzie, paura, rabbia, nella Marca trevigiana si chiude un 2019 che soprattutto nella seconda parte verrà ricordato come un vero incubo sul fronte dei furti in casa. Un anno con tante crisi e vertenze, un futuro con l'economia rallentata e la crescita del lavoro precario, i timori della CGIL e l'appello alla politica. Polemiche per la mozione dei consiglieri del PD Scaligero. Per importanza e abitanti, Verona ormai vero capoluogo regionale. La replica della Laguna, Venezia non si tocca. Quindicenne di Rovigo trova in treno un portafoglio con 1.800 euro e lo consegna alla polizia locale che rintraccia il proprietario, un padovano. Il grazie del sindaco per il bel gesto. Ultime ore dell'anno, la festa pronta a cominciare nei maggiori centri della regione, da Padova a Venezia a Treviso, all'insegna di spettacoli e musica. Buonasera, ben ritrovati in diretta, edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3 in questo ultimo giorno dell'anno. Sull'autonomia indietro non si torna, lo dice il governatore del Veneto Zaia guardando al 2020, a 800 giorni esatti dal referendum dei Veneti. Il primo appuntamento dopo le feste con un vertice di maggioranza a Roma. Non è una strada facile, questo l'abbiamo sempre saputo, però tutto il terreno recuperato non si perderà mai più. 18 regioni su 20 comunque chiedono o hanno l'autonomia. Avanti pianissimo, ma indietro non si torna. A 800 giorni esatti dal referendum dei Veneti, come segna anche il counter dei nostri telegiornali, sembra questa la sintesi della battaglia autonomista che nel 2019 ha visto improvvise fughe in avanti e altrettanto veloci docce gelate. Uno stop and go continuo. Prima la partita interna al governo 5 Stelle Lega, con ripicche divenute ormai quotidiane e lo stallo provocato da alcuni ministri pentastellati, poi con l'esecutivo Conte bis, i nuovi impegni del ministro agli affari regionali Francesco Boccia, al quale il 23 settembre scorso a Venezia è stato consegnato un documento di 83 pagine, 4 capitoli in tutto in cui si spiegava la proposta del Veneto per l'autonomia differenziata, Veneto che ribadisce la linea puntando a tutte e 23 le materie chieste con il referendum del 22 ottobre 2017. Seguono incontri bilaterali allargati fino al 28 novembre, quando la conferenza Stato-Regioni dà l'ok al documento quadro con la definizione dei livelli essenziali da garantire nelle prestazioni su tutto il territorio nazionale. La strada sembra in discesa, ma un vertice di maggioranza frena la corsa del testo verso il Consiglio dei Ministri, suscitando l'ira dello stesso Zaia contro Italia Viva di Renzi e 5 Stelle, ma la partita va giocata giorno per giorno. Noi andiamo avanti con la partita dei lavori, preparatori, lavori che sono conclusi dal punto di vista proprio formale, tanto è vero che abbiamo presentato la bozza di contratto all'intesa. Dall'altro il tavolo tecnico a livello nazionale è ancora aperto. Insomma, niente autonomia sotto l'albero di Natale dei Veneti per il terzo anno consecutivo. Adesso si guarda ai nuovi incontri romani, uno in particolare è già fissato. Abbiamo capito da quello che si dice che dopo la verifica di maggioranza che avverrà a metà gennaio, la prima partita che prenderanno in mano, ci dicono, sarà quella dell'autonomia, staremo lì a vigilare finché questo accada. E di autonomia si parlerà questa sera alle 21:15 quando la nostra emittente trasmetterà il messaggio di fine anno ai Veneti del presidente Luca Zaia. Oltre al tema dell'autonomia, tanti gli argomenti toccati dalle Olimpiadi 2026 Cortina Milano, alle colline del Prosecco, patrimonio UNESCO, a quella per l'efficienza della sanità, un modo per chiudere il 2019 e affrontare le sfide del nuovo anno. Continuiamo con la politica. Sono arrivati in più di 500 da tutto il Cadore e dalla provincia per salutare la presidente di Fratelli d'Italia, Giorgia Meloni, che ha interrotto le sue vacanze sulle Dolomiti per arrivare a Calalzo di Cadore su invito del sindaco e deputato di Fratelli d'Italia Luca De Carlo. Sorpresa di fine anno per i militanti di Fratelli d'Italia che ieri sera in piazza Calalzo hanno potuto salutare la leader del partito, Giorgia Meloni,
berretto rosso e giaccone pesante contro il freddo pungente per la Meloni, letteralmente sommersa dall'affetto dei suoi sostenitori. Un brindisi di fine anno, questo voleva essere, questo doveva essere. Un brindisi per raccogliere i risultati di questo anno politico, con i sondaggi che danno Fratelli d'Italia intorno all'11% dei consensi. Affiancata dal padrone di casa, il sindaco di Calalzo e parlamentare di Fratelli d'Italia Luca De Carlo, Giorgia Meloni ha parlato per una decina di minuti. Un discorso duro ed efficace contro le misure prese dal governo e con l'auspicio di un ritorno alle urne nel 2020. Sapete che significa quando aumentano le tasse sul carburante? Che aumenta il costo di trasporto di tutte le merci. E sapete che significa? Che di fatto aumenta l'IVA, solo che ve la chiamano in un altro modo. Basta con le promesse assurde e irrealizzabili, no un reddito di cittadinanza che non crea lavoro, ha detto la Meloni. E ancora, richiamando l'urgenza di un ritorno alle urne, Fratelli d'Italia sarà protagonista, ha detto, e non possiamo che crescere. Non sono mancate poi le battute con il pubblico e a chi gli ha chiesto di diventare il prossimo sindaco della capitale ha risposto: mi porto De Carlo a Roma, però a voi mando la Raggi. Soddisfatto De Carlo, che ha potuto contare anche sulla presenza e sull'intervento del capogruppo di Fratelli d'Italia alla Camera, Francesco Lollobrigida. Alla fine bagno di folla con gli immancabili selfie e un fuori programma in tipico stile montanaro, un giro del paese a bordo di una carrozza trainata da cavalli. Il capoluogo del Veneto è e deve rimanere Venezia. La richiesta di trasferimento a Verona, paventata da alcuni consiglieri comunali scaligeri, risponde il presidente del Consiglio regionale Roberto Ciambetti. Forte del recente boom demografico di Verona, il sindaco Federico Sboarina sembrerebbe accontentarsi del riconoscimento di status di città metropolitana. Ad estendere le mira sull'intera regione sono invece 3 consiglieri comunali del Partito Democratico, annunciando un ordine del giorno per un confronto con regione e governo per ottenere maggiori risorse, anche paventando la richiesta di trasferire il capoluogo di regione da Venezia a Verona. Da Venezia la risposta arriva a stretto giro proprio dal Consiglio regionale. Io posso capire che Verona stia aumentando gli abitanti ed è giusto che continui a progredire come città. Non è una questione di abitanti, non è solo una questione di numeri, è una questione anche di riferimenti storici che il Veneto ha ormai appunto da parecchio tempo. E quindi in questo momento per noi l'argomento non è all'ordine del giorno. Secondo Ciambetti il PD è già in campagna elettorale per le prossime regionali, ma l'uscita dei Dem veronesi è ovviamente respinta dai compagni di partito veneziani. Io credo che Venezia non sia solamente il capoluogo di regione, ma sia una città dal profilo internazionale, punto di riferimento per tutto il paese. Quindi non è in discussione il cambio del capoluogo del Veneto. Io voglio interpretare la proposta che arriva da Verona non tanto come una proposta ma come una provocazione per porre la giusta attenzione su Verona, che è una città in crescita che rappresenta uno dei punti di forza del nord-est. Molte regioni italiane hanno un capoluogo che non solo sorge più o meno al centro del territorio di competenza amministrativa, ma supera per storia, economia e numero di abitanti le altre città. Di queste caratteristiche Venezia sembra aver conservato l'unica cosa che non poteva perdere, il suo passato. Nel 1971 il comune contava tra Laguna e Terraferma 363.000 abitanti, oggi è quasi sotto i 260.000. In meno di 50 anni è scomparsa una città di 103.000 abitanti. Verona ha 257.000 abitanti e dietro l'angolo. E il 2019 che si sta chiudendo è stato segnato nella Marca trevigiana soprattutto nella seconda metà dell'anno da un picco dei furti in casa ma anche nelle aziende, per contrastare il quale sia polizia che carabinieri hanno messo in campo più pattuglie. Adesso sono ancora terrorizzata perché quando esco ho il terrore, quando entro ho paura, me li vedo qua, stanotte non ho mai dormito. Uno mi sono trovato proprio davanti. E dove ci stai fuori mi guarda qua a pila così, vai via te, vai a dormire, vai via da qua. E come vado via? Sei a casa mia. Con queste sicurezze che avevo adottato io in questa casa, pensavo di essere più che al sicuro, perché oltre ai serramenti blindati, il sistema di allarme, cosa si può fare di più? Furti in casa e nelle aziende nella Marca è stata la grande piaga della seconda metà di quest'anno che si sta chiudendo. Se i numeri dicono che il fenomeno non è oggettivamente in aumento, di certo lo è l'indignazione dei cittadini.
non ti senti sicuro. Ecco, questa gente evidentemente ha poco da perdere rispetto a quello che perdiamo noi. Noi cittadini dobbiamo metterci noi a fare le ronde, anche se i vigili, le guardie, i carabinieri passano, per carità, però noi siamo costretti a fare le ronde noi. Un anno non facile, come riconosce il coordinatore dell'organismo di vigilanza furti in corso Cristian Dema, partito come gruppo Facebook e sfociato in una realtà che si interfaccia con prefettura e comuni. Quest'anno abbiamo visto una piccola escalation di questa sfrontatezza di questi ladri che entrano con allarmi inseriti, con persone in casa, anziani e tutto. Cerco sempre di guardare un lato positivo, che qualcosa c'è, nel senso che questi ladri almeno abbiamo queste notizie che non hanno mai fatto male a nessuno, ma hanno solo creato danni. Significativa tra novembre e dicembre è stata anche la risposta delle forze dell'ordine che contro i furti hanno chiesto e ottenuto rinforzi. Ma il mio auspicio è che le istituzioni vadano avanti come stanno andando avanti, con un grande impegno, senza mai mollare la presa, perché purtroppo è anche facile a un certo punto, quando si è in periodi di calma, abbassare un pochino la guardia. E il mio auspicio grande è quello che iniziamo anche noi con l'associazione a questo famoso protocollo d'intesa con i sindaci per darci tutti una mano per debellare questo problema sempre di più. Restiamo nella Marca col bilancio che parla di imprese e di lavoro della CGIL trevigiana che manifesta anche dei timori per il 2020. Mancano davvero poche ore al termine di questo 2019, un anno che sul fronte del lavoro, dell'occupazione e dell'economia, secondo la CGIL, non è stato positivo. Molte le situazioni critiche. Abbiamo visto ad esempio risolversi in parte alcune realtà con il concordato, ad esempio la Monti piuttosto che la Stefanel, però generalmente abbiamo visto un'economia che sta rallentando e che non promette grossi salti di qualità per il 2020. Dito puntato anche su un fenomeno che sta tornando a quello che viene definito il lavoro povero. Il lavoro è passato da un lavoro regolare, un lavoro a tempo pieno, un lavoro ordinato con una determinata prospettiva, a un lavoro sempre più precarizzato, con il part-time involontario in alcuni casi, che determina bassi salari e pertanto lavoro povero. Ma quali sono le prospettive per il 2020? La CGIL è chiara, dobbiamo, spiega Visentin, chiamare tutti gli attori dell'economia e della politica attorno a un'idea di prospettiva di futuro, solo così si potrà sperare in un anno migliore. Anche se il segretario poi lancia una frecciatina. Per esempio non capiamo bene che cosa si vuol fare ad esempio del territorio legato all'UNESCO, ad esempio della zona del Prosecco, non capiamo bene quali sono le prospettive per quanto riguarda la vocazione di un territorio vocato alla manifattura come quello della Marca trevigiana. Le prossime sfide? Rivedere una scelta e una destinazione di risorse verso quell'economia che è attenta intanto alla sostenibilità e al territorio. Ultime ore dunque di questo 2019, anche quest'anno sono naturalmente decine di migliaia le persone che hanno scelto Venezia per festeggiare il Capodanno. Campanile di San Marco, Campo San Zaccaria, fondamenta San Biagio, Calle delle Laste, Calle della Pietà. I varchi d'accesso tornano a Venezia per regolare un flusso che, se dovesse mantenere i numeri dell'anno scorso, si può quantificare in 65.000 persone. In pratica, gli abitanti di una medio-grande città del Veneto arriveranno contemporaneamente a Venezia per festeggiare il Capodanno e godere dello spettacolo pirotecnico che illuminerà il bacino di San Marco allo scoccare della mezzanotte. Ad attenderli una gestione che ha già previsto il numero massimo di presenze secondo una divisione in varie zone, l'irrobustimento dei mezzi pubblici di terra e di mare sia per l'afflusso che il deflusso, il divieto di vendita e somministrazione di bevande in contenitori di vetro, lattine chiuse e bottiglie di plastica tappate. In piazza San Marco e piazza Ferretto, dove è prevista una nottata di musica dal vivo, non si potrà neanche entrare non solo con lattine e bottiglie, ma persino col termos portato da casa. Essere sorpresi con uno spray al peperoncino poi può costare fino a 500 euro di multa. Nonostante arrivi nel mezzo di un drammatico calo di visitatori post-emergenza acqua alta, il Capodanno veneziano continua evidentemente ad attirare molto, anche se in realtà è una tradizione per così dire piuttosto giovane. Fino alla conquista napoleonica del 1797, che impose il calendario gregoriano, la festività ufficiale della Serenissima Repubblica era un'altra.
il Capodanno veneziano si festeggia il 1° marzo, quindi si andavano a distinguere le frattaglie di febbraio e da marzo, con il risveglio della natura, quindi la primavera che ripartiva, il mondo praticamente incominciava nuovamente a prolificare, nuovamente a prendere vita, ripartiva anche, diciamo, il nuovo anno. E sono attese almeno 50.000 persone in Prato della Valle per lo spettacolo di fine anno, a mezzanotte i fuochi d'artificio, poi il concerto di Fabri Fibra. Far divertire famiglie e turisti e lasciare un ricordo di Padova che produca effetti positivi per il resto dell'anno sono i 2 obiettivi principali della festa di Capodanno organizzata in Prato della Valle, dove si attendono almeno 50.000 persone, anche se la speranza degli addetti ai lavori è che la cifra sia ben superiore. Una macchina complessa e delicata, quella dell'organizzazione, che deve tener conto dello spettacolo, ma anche della sicurezza delle persone e della necessità di dar loro da mangiare, da bere e magari lo spazio per festeggiare il nuovo anno, un evento che inizia alle 22 con tanta musica. A mezzanotte il momento importante del lancio nel cielo dei fuochi d'artificio con lo spettacolo piromusicale, e quindi appena termineranno i fuochi, ecco il momento più atteso, il concerto del cantante Fabri Fibra. Quindi insomma quest'anno veramente facciamo le cose in grande. Obiettivo dell'evento anche quello di fare promozione indispensabile per una città d'arte e turistica e dare ai padovani la possibilità di festeggiare senza spendere soldi e in compagnia. Resterà appunto questa promozione della città di Padova, che vive di grandi attrazioni turistiche come è normale in una città d'arte, ma anche di grandi eventi di qualità e soprattutto momenti di celebrazione collettiva che danno il senso di una città viva, dinamica, attrattiva. Nei giorni scorsi la scelta dell'artista, il rapper italiano Fabri Fibra, da qualcuno è stata criticata per il linguaggio inappropriato contenuto nei suoi testi. C'è chi ha voluto ripescare delle canzoni di 15 anni fa che sì, effettivamente avevano, come dire, delle parole un po' crude e dirette, ma è stato lo stesso Fabri Fibra più volte a precisare che quelle vecchie canzoni di inizio carriera non fanno più parte del suo repertorio. Il tavolo tecnico organizzato dalla Questura ha previsto modifiche alla circolazione, provvedimenti sulla sicurezza, controlli su oggetti e sostanze introdotti in Prato della Valle, una piazza blindata insomma, anche se in modo quasi invisibile. Le persone che arriveranno questa sera devono essere serene e godersi semplicemente lo spettacolo. Per quanto riguarda gli aspetti della sicurezza, sappiano che sono previsti tutti gli accorgimenti, ma facciamo in modo che siano meno invasivi possibili. Grande attenzione alla sicurezza anche in Piazza dei Signori a Treviso. Dovremo avere in collegamento il nostro Lucio Zanato in diretta proprio da Piazza dei Signori. Buonasera Lucio. Buonasera Lina, buonasera ai telespettatori del TG Veneto di Antenna 3. Come vedete Piazza dei Signori e soprattutto Torre dei 300, se vedete le luci delle persone là sopra, stanno preparando i fuochi d'artificio per quello che sarà lo spettacolo di mezzanotte. Come sentite in sottofondo che ci sono invece le prove per quanto riguarda invece il palco per la grande festa. Non siamo alle 50.000 persone previste in Prato della Valle, siamo a 3.000 persone, numero chiuso per questo nostro salotto di Piazza dei Signori. Alcuni sono già arrivati perché alle 20 i 6 varchi previsti saranno chiusi e quindi chi è dentro comincerà il conto alla rovescia, chiamiamolo così, fino a 3.000 persone. Attenzione, non portate assolutamente nulla di particolare, quindi meno che meno spray al peperoncino, bombolette un po' particolari, niente bottiglie perché verrà tutto ovviamente sequestrato se uno vorrà entrare, quindi molta sicurezza. Come vedete ci sono le volanti della polizia, quindi territorio, piazza assolutamente controllata. La grande festa sarà ovviamente ecosostenibile, a mezzanotte ci sarà il panettone per tutti, delle diciamo così borse promozionali della città per una grande festa che andrà avanti, inizierà intorno alle 21:30 e andrà avanti ben oltre la mezzanotte, speriamo in grande allegria per tutti quanti. Da Treviso è tutto, linea allo studio. Grazie a Lucio Zanato e a Nicoletta Rizzetto. Allora noi ci fermiamo per qualche istante ma ritorniamo con altre notizie tra pochissimo. Di nuovo in diretta, edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3, passiamo a
Rovigo con una buona notizia, quella di una ragazzina che ha trovato e consegnato al comando di polizia locale un portafoglio che conteneva ben 1.805 euro. Ieri la ragazzina si è presentata dai vigili, si tratta di una quindicenne rodigina che ha consegnato un portafoglio ritrovato sul treno sul quale viaggiava, portafoglio che appunto oltre a diversi documenti conteneva anche 1.805 euro. È stato contattato il proprietario, un signore di Padova, che è venuto a Rovigo a ritirare il portafoglio. Il sindaco Edoardo Gaffeo ha espresso grande soddisfazione per la notizia, ringraziando la ragazza per il suo bel esempio di senso civico. Allora siamo stati poco fa a Treviso, sicuramente si sta preparando anche lui per la grande festa. Parliamo del sindaco Mario Conte, che sarà ospite questa sera subito dopo i nostri telegiornali a 20:10. Vi ricordo che si parlerà di autonomia e non solo questa sera dalle 21:15, quando la nostra emittente trasmetterà il messaggio di fine anno ai veneti del presidente Luca Zaia. Tanti gli argomenti toccati: Olimpiadi Cortina Milano, colline del Prosecco Patrimonio UNESCO, sanità e molto altro, così da chiudere con un bilancio del 2019 e vedere quali sono le sfide che attendono per il 2020. Vi ricordo in chiusura anche di continuare a segnalarci i vostri presepi che noi stiamo mandando in onda nei nostri telegiornali. Come sempre vedete numeri e indirizzi a cui inviare le vostre natività, nel caso riusciate voi a produrre dei video, delle foto, oppure chiamateci e se no verremo noi da voi. È tutto per questa sera, io vi ringrazio per essere stati con noi e vi lascio alle previsioni del tempo per domani augurandovi una buona fine d'anno. Arrivederci. Bentrovati al Meteo. Il 2020 si apre senza grandi sconvolgimenti dal punto di vista atmosferico, così come è finito il 2019, anche l'inizio del nuovo anno sarà caratterizzato da un tempo stabile. Il dettaglio dunque del 1° gennaio. Sul Veneto sole prevalente su tutti i settori, non sono attese piogge particolarmente degne di nota. Il cielo si presenterà sereno, solo con qualche foschia mattutina e poi in serata sulle pianure, specie su quelle meridionali. Temperature minime sotto zero o di poco sopra, massime comprese invece tra 6 e 9 gradi. E il tempo sarà stabile anche sul Friuli Venezia Giulia, con tanto sole e cielo sereno e limpido praticamente ovunque. Temperature minime tra -1 e 6 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 9 e gli 11 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove avremo anche qui un ampio soleggiamento con cielo sereno e sgombro da nubi. Vediamo anche le temperature, le minime saranno sotto zero, le massime si attesteranno intorno agli 8 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, da parte mia tanti auguri di un buon anno a tutti voi e arrivederci al prossimo aggiornamento.